Sono tutto spianco nero e amo soltanto quel colore Tirando per lo spivale intero, la lume per sempre sosterrò Ale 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 oh, ale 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 oh, ale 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 oh Per i tuoi crediti FIFA 17, scegli i migliori, scegli i più veloci, scegli i GVOLT Link e colice sconto qui sotto in descrizione Buongiorno a tutti, guardate dove sono Il Camp Nou, alle mie spalle, sta per iniziare assolutamente la partita La partita della vita, la partita dell'anno La partita che potrebbe essere la più bella in assoluto per quanto mi riguarda Sotto, nascosta, c'ho la maglia del Pipita perché sarò in prima fila al Camp Nou E dovrò assolutamente tifare tantissimo la mia Juventus Partiamo dal 3-0 dell'andata, dobbiamo rifarci, dobbiamo assolutamente confermarci Dobbiamo vincerla, dobbiamo andare Road to Cardiff Non ci sto più dentro Inizio a sentire la tensione già da adesso Guardate che bello Guardatelo È enorme È veramente grossissimo E io sono teso, teso, teso E da stamattina, da quando sono andato a prendere l'aereo Che sto male Sto veramente male Io l'ho già detto Incredibilmente spero di vedere la Juve perdere 3-0 Supplementari, calci di rigore E all'ultimo Buffon con la manona Toglie il rigore decisivo Messi ed esulta sotto il giugno di Barcellona Il Camp Nou in visibilio col tricolore In bella mostra La Juventus passa avanti Va in semifinale Grazie al suo capitano Grazie a Gigi Buffon Se la merita una notte del genere Anche se potrei rischiare l'infarto È tutto pronto quasi al Camp Nou di Barcellona Non ce la faccio Sto male E intanto lì Ci sono i ragazzi che si scaldano Stato Buffon È arrivato Ci ha salutato Lassù ci sono proprio i tifosi della Juve Nello spicchio più in alto E infatti Bollucci è corso subito fuori E infatti Bollucci è corso subito Non ha senso Non ha veramente senso Bellissimo Stupendo Fantastico Ma che bello è È il momento Dellino Blaugrana Bellissimo Guardate che colori È solo sto tetto che rompe le palle Ma per il resto è bellissimo Eccoli dentro lì in campo Ci sono tutti I ragazzi sono pronti I catalani ci credono Credono nella remontata La seconda in questa stagione Speriamo di no Speriamo veramente di no Due Uppeliti in remontata Speriamo di no Speriamo di no Speriamo avanti che facciamo una gatta, va a finire che facciamo una gatta, fine primo tempo, 0 a 0, i catalani fatto 62% il possesso, palla, 8 tiri, giocato solo loro, giocato solo loro, è andato bene così, 45 minuti ancora da soffrire, si sta da merda, si sta malissimo, si guan, si guan, si guano, no! uguale al gol con Leone, uguale! Sì, sì Paolo, sì Paolo, sì Paolo! Figa le minà, figa le minà, figa le minà, figa le minà, figa le minà! Bello, bello! Bellissimo! Questo è bellissimo! È il novantesimo! Lo faccio ormai fuori dalla Champions! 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 Semi-finale di Champions League Grandi ragazzi Due gol subiti in tutta la Champions Paga la semifinale Bellissimo il come-go Bellissimo il come-go Abbiamo fatto Bellissimo il come-go Bellissimo il come-go